Nella terra di San Francesco e Santa Chiara E lassù, vicino alle nuvole, c'è un monastero Benvenuti a Valle Gloria Avvolto nel silenzio, nel lavoro e nella preghiera Le scosse del terremoto Otto, terribilissime! Una dopo l'altra lo hanno gettato in terra Ma le vostre firme Sono state più forti Una dopo l'altra lo hanno nuovamente spinto verso il cielo Con l'otto per mille alla Chiesa Cattolica Avete fatto molto, per tanti Grazie